Bentrovati amici, ogni anno le società scientifiche dedicano un'intera giornata alla cura e alla prevenzione delle malattie del fegato. Questo perché? Perché è così importante quest'organo da mantenere in salute che si è resa necessaria a livello globale. Pensate, una giornata, ogni anno cade il 19 aprile. E allora abbiamo pensato di parlarne con il dottor Federico Salomone, che è dirigente medico dell'unità operativa complessa di gastroenterologia dell'ospedale di Acireale, nonché responsabile dell'ambulatorio di epatologia. Ben trovato e grazie per aver accolto il nostro invito. Dunque, mantenere sano il fegato è il primo step, tutto dipende dal nostro stile di vita. Quando si parla di salute parliamo sempre di stili di vita, ma ci sono anche delle malattie che si possono curare, ci sono anche delle novità in questo senso. Andiamo per gradi, nel frattempo vi ricordo il nostro numero di telefono che è il 342 7455 005 che potete utilizzare. Mandando un messaggio potete rivolgere una domanda al dottor Salomone. Dunque, lo stile di vita, dicevamo, è molto importante. Lo stile di vita è fondamentale, infatti, come ha detto lei correttamente, anche quest'anno le società che a livello internazionale si occupano di malattie del fegato, quindi la società europea, nordamericana, latinoamericana, africana e anche Asian Pacific, hanno deciso di promuovere questa giornata sulla prevenzione soprattutto delle malattie del fegato attraverso un corretto stile di vita. Stile di vita implica una corretta alimentazione e anche un'adeguata attività fisica. Ecco, parliamo di alimentazione. Quali sono i cibi? Di solito si pensa ai cibi grassi, solo quelli sono da eliminare? In realtà quello che è stato visto negli ultimi anni è che i fattori nutrizionali che promuovono la comparsa della steatosi epatica sono i grassi saturi tipicamente, come diceva lei, ma anche altri alimenti, ad esempio il fruttosio, che è un nutriente che è spesso presente in tutte le cosiddette sodas. Questo spiega ad esempio, sono le bevande gassate. Questo spiega ad esempio perché alcuni anni fa è stato dimostrato che il consumo di fruttosio proveniente da queste bevande è associata alla presenza di fibrosi epatica nei soggetti in sovrappeso e nei soggetti dismetabolici. Lei parlava di steatosi epatica, è il termine corretto scientifico, ma volgarmente viene definito fegato grasso. Sì, sicuramente il termine fegato grasso è ancora utilizzato comunemente per far capire che abbiamo davanti ai pazienti di che si tratta. Poi è vero in realtà che negli ultimi, nell'ultimo anno c'è stata una rivoluzione in tal senso, perché c'è una nuova nomenclatura a livello internazionale che parla di epatopatia steatosica. Cosa succede al fegato quando subentra questa steatosi? Cosa succede? Allora, diciamo che la steatosi intanto può essere di origine dismetabolica, che è quella tipica dei soggetti in sovrappeso, dei soggetti diabetici, dislipidemici, ma c'è anche la steatosi associata all'abuso di alcol. Ci sono anche molti soggetti che hanno sia una steatosi dismetabolica che una steatosi dovuta a un abuso di alcol. Quello che succede come meccanismo comune è la formazione appunto di queste gocciole lipidiche all'interno degli epatociti che poi scatenano una serie di meccanismi a cascata che attraverso ad esempio lo stress ossidativo innescano poi una reazione cicatriziale. Questa reazione cicatriziale noi la chiamiamo fibrosi e la fibrosi, che è un termine in cui ad esempio io cerco di spiegare ai miei pazienti, è quella che nel tempo può portare alla cirrosi. Quindi la sequenza è steatosi, fibrosi, cirrosi e le sue complicanze, perché la cirrosi poi è gravata da una mortalità fegato correlata proprio per lo sviluppo delle complicanze da ipertensione portale e all'epatocarcinoma. Quindi mantenere il fegato quanto più efficiente possibile è importantissimo per evitare altre malattie.
Assolutamente, lei dice bene perché la comparsa di steatosi epatica spesso è un predittore anche molti anni prima poi della comparsa del diabete, della dislipidemia e delle malattie cardiovascolari. Dislipidemia significa colesterolo alto, Trigliceridi alti, colesterolo HDL, cioè quello protettivo più basso. Quindi il fegato grasso va visto, se vogliamo essere più precisi, la steatosi dismetabolica va vista da un lato come una spia, un indice di una disfunzione metabolica e un predittore quindi di problemi metabolici, dall'altro è un fattore di rischio per lo sviluppo di fibrosi. Ci sono dei cibi che ci aiutano a mantenere il fegato in forma? Assolutamente sì, su questo abbiamo dato un contributo diciamo anche in questi anni nell'identificare i nutrienti protettivi. Sicuramente tra questi molti polifenoli, ad esempio i polifenoli chiamati antocianine, che sono quelli ad esempio dell'arancia rossa, i polifenoli del caffè. Per anni si è pensato che il caffè potesse avere un effetto negativo, invece il caffè ha un effetto protettivo per la presenza dei polifenoli. Ci sono poi i cosiddetti acidi fenolici che sono pure contenuti in frutta e verdura. Noi ad esempio abbiamo partecipato a uno studio con una corte israeliana in cui si è evidenziato che più consumi acidi fenolici più sei protetto rispetto alla fibrosi epatica. E il cioccolato? Il cioccolato ha pure una quota polifenolica, però ovviamente deve essere un cioccolato con poco zucchero in cui è prevalente quindi la componente fondente. Certo. E quali sono le altre malattie? Sicuramente ci sono delle epatiti. Allora, ripeto, oggi la patologia più rilevante a livello globale è la steatosi epatica, soprattutto dismetabolica, anche se l'alcol non va sottovalutato. Non dobbiamo dimenticare però l'ambito delle epatiti virali. Certo. Ma mi scusi, magari adesso ci torniamo, o meglio affrontiamo l'argomento epatiti. Dicevo, ma da un fegato grasso si può regredire? Se siamo ai primi stadi, ecco, il fegato ha la capacità di rigenerarsi con una cura o comunque con uno stile di vita più sano? Assolutamente sì, questa domanda è pertinente e dobbiamo un attimo sviscerarla, se lei me lo consente, Sì. Perché dalla steatosi attraverso un approccio di tipo dietetico, dove per dietetico io intendo proprio nell'accezione greca del termine, quindi di stile di vita, che significa sia alimentazione che attività fisica, si può assolutamente avere una riduzione dell'accumulo di grasso. Ma la cosa ancora più interessante è che anche laddove c'è una fibrosi clinicamente significativa, se non è avanzata, si può avere una regressione della fibrosi stesso. Questo lo dimostrò per primo uno studio cubano di qualche anno fa, che poi è stato confermato negli anni successivi. Quindi ancora l'aspetto terapeutico fondamentale della steatosi dismetabolica è il cambiamento dello stile di vita. Poi, se vuole, possiamo accennare anche a dei farmaci promettenti in questo ambito. Per capire se abbiamo un fegato sano, la prima cosa da fare cos'è? Un'ecografia? Allora, l'ecografia rimane fondamentale nella diagnosi appunto di steatosi. Ci sono anche dei cosiddetti test non invasivi che ci permettono di valutare senza l'approccio strumentale la presenza di steatosi. Uno in particolare, il Fatty Liver Index, è stato utilizzato, è stato proposto per la prima volta da un gruppo di studiosi italiani e si è diffuso in tutto il mondo. E un altro strumento fondamentale per capire se la steatosi è andata verso la fibrosi è l'utilizzo del test FIB4. Questo va in cosa consiste? Allora, è un test che si calcola agevolmente o con un'applicazione sullo smartphone o direttamente su Google. È un test che utilizza dei parametri che ci sono sempre negli esami di laboratorio, sono le transaminasi, le piastrine e l'età. È un test che noi raccomandiamo, nel senso che le linee guida delle varie società scientifiche raccomandano che venga eseguito già nell'ambulatorio di medicina generale, perché dal risultato si può poi stabilire se il soggetto che si ha davanti va inviato all'epatologo per una valutazione successiva con il FibroScan, oppure se possa essere
un soggetto che va rivalutato nel tempo con il FIB4 e a cui si danno solo consigli che riguardano lo stile di vita. Ecco, se nell'ecografia si rilevano delle macchioline, qualcosa appunto che può far insospettire, cosa può essere? Ci sono delle cisti sovente? Cosa trovate nell'ecografia che non sia una steatosi ma che possa essere indice di qualcos'altro? Allora, questo è un grosso capitolo, quello diciamo delle cosiddette lesioni focali epatiche, che sicuramente va affidato allo specialista. Per lo più si trovano quando c'è una steatosi delle aree di risparmio, cioè delle zone vicino alla colecisti in cui non c'è il grasso e quindi si vede un'area ipoecogena. A volte invece ci sono delle lesioni iperecogene compatibili con angiomi, a volte ci sono delle situazioni dubbie che meritano però degli esami di secondo livello, come l'attacco con mezzo di contrasto o la risonanza magnetica con mezzo di contrasto epatospecifico, però la mia raccomandazione è anche quella delle linee guida, è quella di affidarsi allo specialista epatologo per stabilire se in effetti queste lesioni che vengono rilevate a livello ecografico, con un esame magari fatto per una dispepsia, poi meritano un ulteriore approfondimento. Certo, grazie dottore. Andiamo in pubblicità, così nel frattempo potete inviare i vostri messaggi al 342 7455 005 se avete dei dubbi o volete rivolgere delle domande al dottor Salomone. Grazie, ci vediamo fra pochissimo. Eccoci, stiamo parlando con il dottor Salomone, che è il dirigente medico dell'unità operativa complessa di gastroenterologia dell'ospedale di Acireale, nonché responsabile dell'ambulatorio di epatologia. Stiamo parlando di come mantenere il fegato in forma, in salute, ma stiamo parlando anche delle malattie a cui si può incorrere. E con il dottor Salomone stavamo parlando della steatosi epatica, cioè volgarmente detto fegato grasso, cosa fare per non averlo e cosa fare invece per regredire questa forma di patologia. Ma ci sono anche altre malattie ovviamente che possono interessare il fegato, ma parliamo adesso anche di farmaci, perché sono arrivate nel frattempo alcune domande da parte dei nostri telespettatori. Alcuni ci chiedono se ci sono degli integratori che possono aiutare, altri ci chiedono qual è il farmaco per l'obesità, contro l'obesità. Allora sì, iniziamo così a rispondere ai nostri telespettatori. È un ambito in grande sviluppo quello dei farmaci per l'obesità. Da quando è stato identificato alcuni anni fa il GLP-1, che è è diventato il target di tanti farmaci chiamati GLP-1 agonisti. Questi farmaci, che in questo momento hanno indicazione alla rimborsabilità in Italia nell'ambito dell'obeso diabetico, hanno avuto un interesse da parte della comunità epatologica, proprio perché, come abbiamo detto, la steatosi e la fibrosi spesso sono presenti proprio nei soggetti dismetabolici. E devo dire che è stata pubblicata di recente proprio una meta-analisi, cioè uno studio che ha preso in considerazione tutti gli studi esistenti sull'effetto di questi farmaci GLP-1 agonisti rispetto allo sviluppo di complicanze fegato-correlate, ed è stato dimostrato che le riducono. Quindi è necessario sottolineare. Interessante, ma lo può prescrivere il medico di famiglia solo in alcuni casi, immagino? Diciamo che in questo momento c'è bisogno dello specialista endocrinologo per indicare non solo per la prescrizione ma per la rimborsabilità. Sono però farmaci di grande interesse appunto in ambito nostro epatologico, perché, ripeto, è stato visto come c'è una riduzione degli eventi fegato-correlati, per intenderci della mortalità correlata a malattia di fegato, con l'utilizzo di questi farmaci. Non solo, c'è poi il resmetirom, che è stato il primo farmaco autorizzato invece proprio con l'indicazione alla steatosi epatica proprio l'anno scorso nel periodo di marzo negli Stati Uniti, e che è in atto e in valutazione da parte dell'EMA, dell'Agenzia Europea del Farmaco, e se dovesse arrivare sarebbe proprio il primo che nasce con l'indicazione all'utilizzo nella MASLD, quindi nella steatosi dismetabolica.
Quindi ci sono, diciamo, una classe di farmaci che sono i GLP-1 agonisti, che vengono utilizzati in ambito obesiologico e diabetologico e che sicuramente hanno un effetto positivo anche sulla malattia di fegato, e ce n'è uno che è il Resmetirom, che ragionevolmente arriverà per primo qui diciamo, anche sul mercato europeo e italiano. Un altro nostro telespettatore ci dice: le analisi vanno bene, mi era stata diagnosticata una steatosi ma adesso pare che sia rientrata, dice adesso sono un ex fumatore ma adesso solo qualche birra e qualche bicchierino di vino, posso stare tranquillo? Ecco, c'è anche questo capitolo alcol, che recentemente, un tempo si diceva che un bicchierino di vino faceva bene alla salute, adesso pare che ci sia proprio tutto un filone contrario, che addirittura si sta demonizzando. Personalmente penso che gli eccessi sia nell'uno che nell'altro caso non vanno mai bene, sì, cioè non è vero che il vino faccia male, così come non è vero che il vino faccia benissimo. Questo sì, esatto, in generale come approccio un po' a tutto. Però è vero che noi parliamo di una steatosi dismetabolica, quindi senza abuso di alcol, quando si ha un consumo inferiore ai 20 grammi die nella donna e 30 grammi die nell'uomo. Che sarebbero più o meno un bicchiere di vino. Esatto. Io francamente direi che non è il caso di consigliare l'assunzione di bevande alcoliche, perché c'è un ambito che è quello appunto della cosiddetta Metal D, in cui che è lo studio appunto dei soggetti che hanno sia fattori dismetabolici che consumo di alcol, che ci sta dimostrando come i due cofattori dismetabolico e alcolico promuovono insieme il danno epatico, quindi in questo senso non possiamo dire che certo, faccia bene. Però qui stiamo parlando di persone che hanno già una malattia importante, quindi è meglio evitare. Esatto. Ma chi è in buona salute deve proprio totalmente evitare? Se non ha la steatosi sì. Se non ha la steatosi? Magari può bere un pochino. Sì. Se ha la steatosi direi di no. Se ha la quindi neanche quando con gli amici si va così una volta ogni tanto. L'uso ricreativo, una voluttuario, pizza, una birra, niente. Non è proibito dalla legge, però non è consigliabile dal punto di vista patologico. Sì. E quindi poi abbiamo detto: evitiamo l'alcol, evitiamo gli zuccheri, evitiamo i grassi, quelli saturi, che sarebbero l'olio d'oliva. Invece è un olio buono. L'olio d'oliva è un uovo buono perché ci sono acidi grassi poliinsaturi, non solo, anche nell'olio d'oliva c'è un potente antiossidante polifenolico che si chiama oleuropeina, e quindi anche lì in dosi moderate va assunto. Diciamo che il paradigma della dieta mediterranea in questo momento, la dieta mediterranea vera, quella diciamo che fu studiata per la prima volta da uno studioso americano a Nicotera in Calabria, è un paradigma ancora valido come paradigma di dieta salutare. A proposito di diete, vanno molto in questo periodo le diete chetogeniche, cioè che prediligono molte proteine, pochi grassi, pochi carboidrati, niente zuccheri, eccetera. E aiutano o no il fegato? Allora, perché c'è chi dice che invece rovinano i reni, giusto? Però il fegato cosa succede? La dieta chetogenica nel breve periodo ha un effetto positivo. Il problema poi è la compliance nel lungo periodo, e quindi da questo punto di vista mi sento di dire, ma sempre in accordo alle raccomandazioni poi dell'EASL, che la dieta di riferimento in atto per la steatosi epatica dismetabolica è la dieta mediterranea, o comunque delle diete che hanno appunto un alto contenuto in acidi grassi poliinsaturi, basso contenuto in acidi grassi saturi, basso contenuto in zuccheri semplici. Saturi? Quelli contenuti ad esempio nei salumi, la carne processata, la carne rossa, quindi questi sono da evitare. Diciamo da assumere con moderazione. Qualcuno ci chiede: può aiutare l'uso del cardo mariano? Allora, l'estratto di cardo mariano si utilizza da millenni, già c'è Plinio il Vecchio lo consigliava. Ovviamente negli ultimi anni sono state fatte delle formulazioni che hanno una migliore biodisponibilità rispetto al passato,
Però l'effetto che è stato visto è rispetto alla citolisi, quindi all'aumento delle transaminasi, ma non si hanno dati al momento su una regressione della fibrosi, che poi è quello che ci interessa quando abbiamo un soggetto con steatosi e fibrosi. Quindi forse chissà, magari come piccola prevenzione, come qualcosa che è un aiutino, come si potrebbe dire. E tra l'altro comunque ci sono solo un paio di formulazioni, di cui ovviamente non dirò, diciamo, il nome commerciale, che hanno una buona biodisponibilità, ma ripeto, la fondamentale attività protettiva per il fegato è quella dello stile di vita corretto. E quindi, a parte quello che lei mi ha chiesto, soprattutto l'attività fisica, che noi dimentichiamo che non è solo alimentazione, è anche attività fisica. Spesso le persone che vengono per un parere, una valutazione patologica, mi dicono: ma io non mangio niente, e io rispondo dicendo: allora non si muove abbastanza. Cioè dimentichiamo che oggi il nostro stile di vita è sedentario e invece è fondamentale un'attività fisica regolare, poi ovviamente rapportata all'età. Non si può chiedere a un trentenne un'attività fisica che sia uguale a quella di un ottantenne e viceversa, però l'attività fisica ha lo stesso ruolo dell'alimentazione. Abbiamo una manciata di minuti, vogliamo dire qualcosina sulle epatiti? Perché tanti non sanno di averla. Esatto, questo è importantissimo, e in questo senso in piena epoca Covid il Ministero stanziò dei fondi per lo screening, ad esempio dell'epatite C, perché c'è ancora un sommerso. Questo screening è stato attuato dalla nostra regione, quindi mi sembra giusto informare i cittadini che sono nati tra il 69 e l'89, che hanno la possibilità di eseguire in un laboratorio pubblico o privato convenzionato un test anti-HCV che serve a identificare un'eventuale esposizione al virus. Poi, se il test anti-HCV risulta positivo, si esegue un test di secondo livello che serve a stabilire se l'infezione è attiva, l'HCV-RNA, ma è importantissimo perché oggi di epatite C si guarisce in oltre il 99% dei casi, perché ci sono dei farmaci potenti con scarsi o nessun effetto collaterale, quindi veramente oggi la terapia dell'epatite C è semplice e lo screening va fatto, quindi raccomando ai cittadini nati tra il 69 e l'89 di sottoporsi ad eseguire questo screening. Ma allora si può avere l'epatite virale, l'epatite C, senza alcun sintomo? È la regola, nel senso che di solito l'infezione cronica decorre in maniera sintomatica. I sintomi compaiono quando già si ha una malattia avanzata e scompensata, quindi per questo non si deve aspettare questa situazione che poi diventa diciamo difficile da gestire anche con l'eradicazione. Quindi dobbiamo identificare precocemente i soggetti che hanno un'infezione attiva da virus C. E questo come si scopre? Con un'analisi al sangue? Con un'analisi al sangue, con un test anti-HCV che ricerca gli anticorpi antivirus dell'epatite C. Ripeto, disponibile in tutti i laboratori pubblici e privati. Quindi questo si può fare, questo screening, gratuitamente, ma chi non rientra in questa fascia, chi è nato prima del 69 o dopo l'89 può farlo, però non sarebbe... Con una regolare prescrizione del medico di medicina generale, si paga il ticket, mentre l'ASP garantisce... Invece nel caso dello screening è totalmente gratuito. Quindi queste sono informazioni utili per i nostri telespettatori, perché come vedete il nostro sistema sanitario mette a disposizione spesso delle misure per contrastare, per scoprire anzitempo certe malattie o comunque curarle quanto precocemente possibile, ed è bene conoscere tutti questi strumenti che sono a nostra disposizione gratuitamente. Assolutamente. Bene, siamo proprio in chiusura. Vuole dire qualcosa, vuole consigliare qualcosa ai nostri telespettatori? Nel frattempo guardo se c'è qualche altra domanda nel frattempo che è arrivata. La raccomandazione che mi sento di fare è appunto quella rivolta alle categorie a rischio per steatosi e soprattutto per fibrosi dismetabolica, quindi i soggetti in sovrappeso, i soggetti obesi, i soggetti dislipidemici, quindi con alterazioni dei livelli di colesterolo trigliceri, i soggetti diabetici. Quello che sta iniziando a passare anche nella comunità diabetologica è quello di vedere la fibrosi dismetabolica come uno dei possibili danni d'organo nell'ambito del diabete.
Poi è vero che oltre a quello che abbiamo detto, lo stile di vita, ovviamente c'è una componente genetica in ognuno di noi che ci predispone verso la steatosi e la fibrosi. È stato identificato nel 2008 in questo un gene che si chiama PNPL3 che predispone, ovviamente se siamo portatori siamo più predisposti. Anche noi abbiamo identificato un gene che è quello della sirtuina 5 che comunque contribuisce allo sviluppo del danno, quindi ovviamente il background genetico che ognuno di noi ha, almeno per il momento non lo possiamo cambiare, forse in futuro, però lo stile di vita sicuramente è fondamentale, dobbiamo fare di tutto sia come specialisti sia come medici di medicina generale per fornire le corrette indicazioni al paziente. Dal punto di vista genetico possiamo guardare un po' indietro, le nostre famiglie, i nostri genitori, capire Perfetto. se ci sono stati problemi, grossi problemi al fegato. Esattamente, lei ha centrato il punto. Quando facciamo un'anamnesi epatologica, una domanda fondamentale è: qualcuno ha avuto in famiglia malattie di fegato, cirrosi, tumore del fegato? Perché ovviamente questo è poi un contributo alla valutazione del rischio del soggetto che abbiamo davanti. Dottore Salomone, grazie, perché il nostro tempo finisce qui, grazie anche a voi che ci avete seguito, l'invito è di seguirci alla prossima puntata. Grazie.